Io torno stasera a cena, ma. Qui? Ora andiamo a andare con un ragazzo. Sono a andare con un ragazzo. Non mi piace. Beh, non mi piace. Non mi piace. Ma che vuoi dire? Che cazzo stai a dire? L'abbiamo parlato del tema. Che vuoi parlare del tema? Che vuoi dire? Non c'è ragazza. Ci hai qualcosa di più. Ma che vuoi dire che ho 16 anni? Non posso sapere la piscala perché ho 16 anni? Ma che stai a dire? Dio un posto, eh? Se non c'è la piscala a 16 anni, chi c'è? Vabbè, se non c'è la piscala a 16 anni, devi andare a bere uno strano. Sei musulmano o no? Sono musulmano, beh. Allora, lo so. Si può fare o no? Ti vuoi dire che a 16 anni non scopai pure te? No. No? No. Cazzo tua, io sì. Non stavo in Egitto qua, che appena avete uno, ti vietta la sposi. C'esco, mi diverto. Sono ragazzo. Io lo dici pure te che c'è pure te, ragazza? Veramente io non c'avevo più, ragazzo, non lo so a cambiare. Non c'è la piscala, però. Lui italiano, fai come i bari. Per noi no. Che forti che lui italiano, noi italiani possono piacere ragazza, ma io non lo so. Lui italiano, io mi chiedo, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Ma che forti, non puoi piacere una ragazza? Non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. L'Islamo, non lo so. Se sei venuto a prendere la piscala, tornate a casa. Ma stai zitto, non capisci niente. Chiedi scusa a lui. Non hai capito che ti hanno portato qua per metterci uno contro l'altro. Ma non è vero. Si, è vero. Ma quello è vero. Non si può fare come ti pare così. Si, faccio come mi pare perché ho 16 anni e voglio avere una ragazza e c'è una ragazza. No, siamo diversi. Ecco la fedina, ecco qua. Siamo diversi. Vedi la fedina, ecco qua. Buttila via. Si, a momento via. Ecco qua, ci sto insieme e posso starci insieme quanto mi pare. Non significa niente per noi questo. Ok? Non lo so. Per te significa. Eh caco, guarda bene. Avete? Se tu si sposi a una italiana non te lo entri a casa tua mai più. Ma chi ti ha detto che ti voglio dentro casa mia? Non lo conosci proprio. Non lo conosci proprio. Non lo conosci proprio. Non lo conosci, ma non lo conosci. Ma noi siamo molti figli. Perché non lo conosci. Omo, non lo conosci. Parla per te, sei figlio. Non l'hai mai fatto qua adesso. Stai alle leggi che stanno qua. No, le leggi, non lo conosci. Non lo conosci. Non lo conosci. Non lo conosci.